Posa un ragno sul muro, immaginarsi un fiore. Posa il fiore più scuro, splendere dentro me. Posa il buio insicuro, illuminarti il cuore. Posa tutto l'amore, immaginarsi in te. Non una sola mamma dirà di se stessa che ama il suo bambino, perché il suo è più che amore, sente di essere lei il suo bambino. Le mamme non cedono, nonostante i rifiuti, nonostante i no, insistono, hanno il coraggio che viene dalla fame, dall'amore per i loro figli. Lasciamo un po' di silenzio. Sentiamo questa maternità che è dentro ognuno di noi, che è quella di avere un cuore per tutto ciò che vive e che vuoi che ciò che vive si mantenga nella bellezza e nella sua regalità. La donna è grande non quando fugge dalla sua femminilità o dalla sua tenerezza, ma quando penetra nel cuore delle cose. Le donne chiamano Dio con il nome di vita, con il nome di amore. La donna percorre nuovi cammini dove la vita scorre più impetuosa ed è così che salva il mondo. La donna ha la capacità di inventare gesti, ci ricorda il primato dell'essere sul fare, della parola sulle parole. La donna, Maria, dirà: avvenga di me quello che hai detto, e ci ricorda che noi staremo male finché la nostra vita non profumi di futuro. Allora Maria disse: l'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto per me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia per quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni e ha innalzato gli umili, ha ricolmato di bene gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. In genere l'uomo tende a interessarsi della propria causa, mentre l'istinto materno delle donne, come le nozze di Cana, scopre ciò che manca, ciò che disseta. Il suo carisma della maternità interiore, universale, spinge ogni donna verso l'affamato, verso il bisognoso, come Maria verso Elisabetta, come la donna cananea. La donna è predisposta a covare tutto ciò che cresce lungo il suo cammino, a scoprire anche nell'essere più forte un bambino debole e indifeso. La donna è sola ad amare l'uomo per quanto è e così com'è. Vorrebbe salvarlo, ma anche se non ce la fa, riesce ad addolcirgli la vita. La donna, di suo, è la prima che sente quando la vita è mediocre e l'amore è banale. Stiamo distruggendo la terra, stiamo diventando crudeli, abbiamo scritto pagine di storie disumane. La donna cancella tutti i conquistatori, chi ha prodotto stragi e guerre.
La donna ci fa guardare ai tanti umili che hanno sofferto, ma che hanno portato avanti la speranza più profonda dell'umanità, che è quella di veder nascere finalmente l'uomo completo. Quella nostra vita fragile, sospesa fra il nulla e il tutto, ha sempre più bisogno di femminile, della tenerezza, dell'amore, le uniche cose capaci di consolare, sostenere, perdonare in questo tempo così crudele. Guariscila, perché ci grida dietro, dirà Gesù alla donna. Il grido della donna è un grido d'amore, quello di chi sa che quando ami vuoi che l'altro non muoia. Stiamo attenti a criminalizzare subito chi rompe un equilibrio. Forse quella provocazione ci spinge a un modo di vita più evangelico. E allora la donna, Maria, è colei che non invade, sta da una parte, osserva, guarda, con uno sguardo d'amore che protegge. Madre di ogni parto, nobile sforzo, e insieme oscuro istinto. I tuoi palpiti non ti sanno distogliere da quello che stai amando. Madre del mattino, prima dell'alba, ti visito un sogno. Il creatore, vento di vita, entrò in te e iniziò una danza. Amo le mamme che hanno l'occhio preciso di chi ha una meta, quello impastato di lacrime e di luce quando viene la sera. Amo le mamme che coltivano la fedeltà vicino a una candela, che raccolgono frutti nel silenzio di una preghiera. Amo le mamme che non giudicano dall'alto il mondo, ma si inginocchiano e guardano da vicino. Amo le mamme che con il loro dolore smussano le nostre certezze, che vorrebbero liberarci da tutte le nostre catene. La parola più bella sulle labbra del genere umano è la parola mamma. Ogni cosa in natura parla della madre. Mamma è il primo nome che diciamo quando si nasce, è l'ultima parola che ognuno dice prima di morire. Le mamme spesso con i loro baci ci tolgono l'aria, ma è anche vero che i loro silenzi, le loro preghiere, i loro sguardi d'amore nascosti ci hanno salvato a tutti noi la vita. Vorrei dire grazie ad ogni mamma quando ha fatto semplicemente quello che doveva fare, la mamma. E allora possa la via crescere con voi, il vento essere alle vostre spalle, il sole scaldare il vostro viso, e possa Dio tenervi nel palmo della sua mano. Prendetevi tempo per amare, perché questo è il privilegio che Dio vi dà. Prendetevi tempo per essere amabili, perché questo è il cammino della gioia. Prendetevi tempo per ridere, perché il sorriso è la musica dell'anima. Prendetevi tempo per amare Dio, amare la vita, amare le persone accanto a voi con molta, molta tenerezza, perché la vita è troppo corta per essere egoisti. C'è un tempo d'aspetto, come dicevo, qualcosa di buono che verrà. Un attimo fotografato, dipinto, segnato, e quello dopo perduto via, senza nemmeno voler sapere come sarebbe stata la sua fotografia. C'è un tempo bellissimo, tutto sudato, una stagione ribelle, l'istante in cui scocca l'unica freccia che arriva alla volta celeste e trafigge le stelle. È un giorno che tutta la gente si tende la mano, è il medesimo istante per tutti che sarà benedetto, io credo, da molto lontano. È il tempo che è finalmente
o quando ci si capisce, un tempo in cui mi vedrai accanto a te nuovamente, mano alla mano, che buffi saremo se non ci avranno nemmeno avvisato. Dicono che c'è un tempo per seminare e uno più lungo per aspettare. Io dico che c'era un tempo sognato che bisognava sognare.